Pulisic accompagna l'azione, Cristian, Cristian Pulisic dentro, Giroud, Giroud con la punta, Pulisic Vediamo, è netto La parata di Di Gregorio e il gol di Pulisic Ancora il Monza in area di rigore, il tiro e il gol Il pareggio Da breve Bravo Malik Gol Contro Mike E niente da fare Samuele Birindelli